E' fatta! L'esercito di Eggman alla fine è distrutto. Abbiamo vinto! Oh no, e ora che c'è? Non potremmo semplicemente goderci la vittoria? Guardate! Merkley! Il reattore della Fortezza era solo un escadino. Un vero vincitore tiene sempre nascosto l'asso nella manica. Sonic, ma che succede? I nemici sono di più, non di meno. Cosa? Come fanno ad essere così grandi? Gli ultimi avvistamenti indicano Shadow, Metal Sonic, Zabok, Chaos, Infinite. Insomma, migliaia. Che cosa hai fatto? Ha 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 ha! Possono incorporato il rubino fantasma in questo robot de feg? Ma vuol dire che il rubino fantasma non ha più un flusso di energia vulnerabile? È forse un rubino invulnerabile? Buona deduzione, Tails. Questo robot de feg? Ah... No! Io ho superato Infinite per diventare l'essere più complesso e supremo! Questo robot de feg? Alimentato dal rubino fantasma vi schiaccerà e alla fine tutt'altro è proprio a seconde media. I tuoi piani finiranno come tutti gli altri. Con te seduto su un cumulo di pezzi di robot a chiederti come hai fatto a pallire così. Forza, andiamo. Sto sovraccaricando il rubino fantasma! E sta fuori! Gli strumenti normali non lo scarpieranno. Sei la nostra speranza. Dacci dentro, Sonic! Sarai sempre la nostra speranza! Gli strumenti normali non lo scarpieranno. Sarai spina! so che puoi farcela il nostro destino è tuo Ah, che noi! Sì, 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 sì. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.